Se posso, vorrei sapere dei trascorsi con Braddock. Voi due vi conoscete bene. Edward era dei nostri tempo fa. Io lo consideravo un caro amico. Era forte e ardito come pochi altri al mondo. Ma tutto cambiò all'assedio di Bergen op Zoom. I francesi avevano preso la fortezza. Cercavamo una via di fuga. Al porto avevamo una scialuppa nascosta con la quale scappare. Sulla strada un uomo e la sua famiglia ci vennero incontro, implorando di portarli con noi. Io consentii, ma Edward rifiutò. L'uomo allora gli diede del vigliacco, poi Edward uccise lui e tutti gli altri, anche i bambini. Ancora oggi non so perché. Era la prima volta che perdeva il controllo. O ero io che non l'avevo mai visto prima? Comunque, le cose cambiarono da allora. Combattemmo insieme altre volte, ma ogni battaglia era peggio della precedente. Uccideva e uccideva. Nemici e amici, civili e soldati, colpevoli e innocenti. Non importava. Se qualcuno per lui era di ostacolo, lo ammazzava. Sosteneva che la violenza fosse la soluzione più rapida. Divenne il suo motto. E io presi a odiarlo. Non lo sapevo. Lo nasconde bene e induce al silenzio chiunque lo smascheri. Chi si ribella va incontro a un destino assai triste. Dobbiamo fermarlo. Sì, può darsi. Ma alberga in me la speranza che egli possa essere salvato e ricondotto alla ragione. Lo so. È da sciocchi credere che chi è votato alla morte possa di colpo cambiare. Non volevo turbarvi. Mi spiace di avervi domandato. Che dite? Siamo fratelli ora. Niente segreti fra noi. Questa storia di Silas mi confonde. Se gli inglesi vogliono davvero respingere i francesi, devono allearsi con gli indiani, non schiavizzarli. Silas è leale solo al denaro. Per lui danneggiare la corona è irrilevante. Finché ci saranno dei clienti per la sua merce, continuerà a procurarsela. Una ragione in più per fermarlo, quindi. Passo giornate intere a parlare con gli indiani, cercando di convincerli che dovrebbero fidarsi di noi, che i francesi li stanno solo sfruttando e che li cacceranno via dopo la vittoria. Ma le vostre parole perdono efficacia di fronte alla realtà delle azioni di Silas. Ho provato a spiegare che egli non ci rappresenta, ma indossa una giubba rossa, comanda un forte. Devo sembrare loro o un bugiardo o un folle, o entrambi. Credetemi, fratello, quando offriremo loro la sua testa, sapranno che siete stato sincero. Spero abbiate ragione. Spero che voi e il generale sistemerete tutto quanto. Signori, penso di avere trovato la soluzione al problema. Anzi, l'ha trovata Odisseo. Oh, di chi? È uno nuovo? L'eroe greco, ignorante. Ora vi spiego. Entreremo nel forte fingendoci amici di Silas. Una volta dentro scatta la trappola. Liberiamo gli schiavi e lo uccidiamo. Bene, bene. Mi piace. Bene. Iniziamo. Per prima cosa, ci serve un convoglio. Se cercate le armi da fuoco migliori, fermatevi nel... Il convoglio sarà qui a breve. Attacchiamo al mio segnale. Intesi, signore. Se non facciamo errori, li prenderemo tutti di sorpresa. Mi avvisano tutti
Charles, tu e William sarete all'avanguardia. Tenete tutti lontano. E io invece? Tu e John ci seguirete a distanza e ci terrete d'occhio. Vi farò un cenno quando avrò bisogno di voi. Siamo qui per te e i tuoi compagni prigionieri a Southgate. Liberami. Prima dobbiamo entrare. Non posso rischiare che qualcosa vada storto. Ti salverò. Te lo prometto. Udite, udite! Il congresso di Albany ha un... Sai niente degli affari di Silas? Sai quanti uomini ci sono? Che tipo di difese hanno? Devi essere importante per lui se ti ha fornito persino una scorta. Signore, nemici in vista. Devo attaccarli? No. Li sistemeranno Jonathan e Thomas. Come volete. Vorrei che ti fidassi, ma anche se immagino che sia normale la tua diffidenza. Come vuoi. Al, fatevi riconoscere! Dov'è il comandante Jones? Che significa tutto questo? Addosso al nemico! Maledetti cani. Non fateli avvicinare! Ecco che arriva l'oscuro signore! Porti carne In guardia, uomini! Vieni qui, voglio Ma vedere certo. la prima che fai. Dite una sola parola e li faccio a pezzi. Momento, ehi. Sei nuovo. Chi è il tuo ufficiale? Addosso al Ecco che arriva nemico! l'oscura signora! Via libera! Fermi! Buonasera, signori. Cosa volete? Consegna per Silas. Passate. Visto? Ti libero, come avevo promesso. Ora, se mi permetti di... Lasciala andare. Ma ci farà scoprire! No, non credo. Qual è il piano? Liberare i prigionieri e scappare. E Silas? Morirà. Fate un cenno quando siate pronto.
francesi vogliono impedircelo. Non lo so, mi sembrano felici a nord. Mi chiedo se non siamo noi a provocarli con le nostre sortite e spedizioni. Ah, è quello che vogliono farti credere. Che peccato. Le colonie dovrebbero essere opportunità, non fronti di guerra. Mi pare che il clima a Boston sia ben più mite che in patria. Aspetta l'inverno e vedrai che cambierai idea. E le strade, anche quelle, calda e umida. Prendi alla gola. E queste uniformi sono adatte ad altri climi. Troppo leggere per il freddo e calde per l'estate. Suppongo che si stia tranquilli qui. Ogni tanto peschiamo un po'. Una multa e un aumento e la smettiamo. Una bella differenza da quel che facevo in patria. Perché pensi ci siano tanti volontari? Buona paga, lavoro sicuro e magari un po' di terra. E i francesi vogliono impedircelo. Non lo so, mi sembrano felici al nord. Mi chiedo se non siamo noi a provocarli con le nostre sortite e spedizioni. Ah, è quello che vogliono farti credere. Peccato. Le colonie dovrebbero essere opportunità, non fronti di guerra. Mi pare che il clima a Boston sia ben più mite che in patria. Aspetta l'inverno e vedrai che cambierai idea. E l'estate, anche questa, calda e umida. Prendi una gola. Suppongo che si stia tranquilli qui. Già, ogni tanto peschiamo un furfante che contrabbanda qualcosa in città. Una multa e un ammonimento e la smette subito. Una bella differenza da quel che facevo in patria. Perché pensi ci siano tanti volontari? Buona paga, lavoro sicuro e magari un po' di tempo. Non lo so, sembrano felici. Chiedo se siamo noi a provocarli con le nostre sortite e spedizioni. Peccato. Suppongo che si stia tranquilli qui. Già, ogni tanto peschiamo un furfante che contrabbanda qualcosa in città. Una multa e un ammonimento e la smette subito. Una bella differenza da quel che facevo in patria. Perché pensi ci siano tanti volontari? Buona paga, lavoro sicuro e magari un po' di terra. Non lo so, mi sembrano felici al nord. Mi chiedo se non siamo noi a provocarli con le nostre sortite e spedizioni. Che peccato. Le colonie dovrebbero essere opportunità, non fronti di guerra. Mi pare che il clima a Boston sia ben più mite che in patria. E l'estate, anche questa, calda e umida. Prendi alla gola. Suppongo che si stia tranquilli qui. Già, ogni tanto peschiamo un furfante che contrabbanda qualcosa in città. Una multa e un ammonimento e la smette subito. Una bella differenza da quel che facevo in patria. Perché pensi ci siano tanti volontari? Buona paga. Magari un po' di tempo. Non lo so, sembrano felici. Mi chiedo se non siamo noi a provocarli. Che peccato. Le colonie
Potrebbero essere opportunità, non fronti di guerra. Mi pare che il clima a Boston sia ben più mite che in patria. E l'estate, anche quella, calda e umida. Prendi alla doppia. Ehi, gente! Scusatemi per il ritardo.
avevo da fare con Cutter. Conosci Cutter? Ah, chi credi che mi abbia portato qui? Siamo come fratelli, io e lui. Ora, che cosa vuole Silas da noi? Maltrattiamo i prigionieri? Che gli togliamo quegli ninnoli? Dicono che alcuni sono d'argento. Non mi dispiacerebbe prenderne qualcuno prima che se ne vada. Capito, caro? Sono ai tuoi... Un'ora di tranquillità, non chiedo altro! Invece vengo svegliato dopo 10 minuti da questo chiasso infernale! Esigo una spiegazione, ed è meglio che sia valida! Cosa? Com'è potuto succedere? La mia preziosa merce è libera? È inaccettabile! State certi che avrò la testa dei responsabili, ma prima sistemiamo questo disastro! Chiudete il forte, uccidete chi prova a scappare. Non mi importa se è uno di noi o uno di quelli. Chi si avvicina alla porta verrà subito ucciso. Ci siamo capiti? Respingeteli! Noi pendiamo alle guardie! Nessuna pietà! Ci penso io, signore! Nessuna pietà! Pronti con le armi! Tirate! Benjamin! Eccolo là! Lieto che siate qui con noi. Tu chi sei? Sono Ethan Canway. Non mi conosci? Ma scommetto che voi due siete vecchi amici. Ti ho fatto una promessa, Silas, e intendo mantenerla. E ora che succede? Lo aspettiamo.
Non ci vorrà molto, immagino. Sono passate settimane da che abbiamo liberato quei Mohawk dalla prigionia. Speravo che il loro capo ci avrebbe contattato, ma finora tutto tace. Gli uomini sono nervosi. Vogliono sapere che cosa li aspetta e non ho una risposta. Soltanto Lee resta attivo. Segue le tracce, sebbene vaghe. Si aggira per le strade e perlustra i boschi vicini sperando di imbattersi in uno di quelli che abbiamo salvato. C'era anche una donna quella notte. Fu lei a trarre in salvo tutti gli altri. Ecco, se la trovassimo, credo che avrei delle risposte. Così osservo e aspetto, sperando che la mia vera missione possa infine avere inizio.